Musica Nell'oltano 2006 Quattro anni orzonti Già eravate voi due pure nel 2006 Esatto La ragazza io l'ho scontato a film Non ero la sua ragazza Ah già diventata dufughe Sapessimo eh L'ho fatto però sempre 16 anni E già Da camera No No Alla fine si divertono tutto Solo non si diverteranno Perché il Giuseppe in realtà quella stava rogando Da una vita E la ridda fallosa Come me che andrà al centro della scena Vabbè vero E però dillo dai Dillo che quest'anno T'andava T'andava Alla fine Ma la sì ma anche certo Ma la che non va Sarebbe stupida Però Alla fine Come la sì di un'ora Sarebbe Il suo prodotto Se la rega al 31 gennaio Vabbè E' la mia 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 Vabbè la faccia Angelica Ce l'ha E' la mia E' la mia Vi sentite vicini a Giuseppe e Maria? Come valori Ammazzo il suo annone Preferirei Non le spune Alla prossima Mamma Alla prossima Oh, don't you wanna break her Oh, don't you wanna take her home She walks like she don't care Io un pochettino come ci assomiglia anzi a Giuseppe A lui e a te In grado di non farlo disturbare L'altro anno, se io confio, io non ti domassio Non ci porti il tuo L'ultima volta la faremo il mio Bisogna cominciare subito però Mettetevi subito in moto Eh, insomma, 9 mesi 9 mesi La moglie di San Giuseppe Eh, di dopo Quanto so vale a fanfino Aspettate che usciamo noi Teoricamente c'erano le cose Ragazzi Teoricamente So No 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 Forza Sirio Forza Sirio Portaci a Bona Viva Sirio Siamo onorati di essere protagonisti questo perciò vivente da ormai tre anni Per il quattro anni Per il quattro anni Per il terzo anno Per il terzo anno Terzo Per il terzo anni l'anno scorso Siamo nel 2011 Vabbè Per il terzo anno